Termini! E quando un ritardo diventa un'opportunità C'è un grande il mio senso Ah bello! Ritardo 5 minuti del treno, diamo un milkshake Io l'ho appena perso, io l'ho appena perso No no no, non mi sembra che sei il cazzolo morto Se te cazzi non lo prendi Ah bello, ho contratto a te e ti credo che non lo prendi Allora se fanno un milkshake e viva la vita E viva la vita! VLV, sempre VLV E viva la vita!